Cominciamo con la prima categoria, la low wing, fino a 18 anni compresi, sono 7 concorrenti. La numero 1, Veronica Fiorentini, 15 anni di Sabaudia. Vi chiedo di accoglierle tutti quante con un grande applauso di incoraggiamento. Bellissimo. Facciamo un bel applauso a Veronica Fiorentini. Francesca Pappi, 16 anni di Pontinia. Miss Loving a Miss New Look 2017. Quindi è lei la vincitrice di questa categoria in carica. Arrivata terza nel concorso dello scorso anno. Un bel applauso per Francesca Pappi. Eccola qui, bellissima, Francesca Pappi. 15 anni di Pontinia. Un bel applauso per Gloria. Grazie. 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 Castone, arriva in passerella Martina Penna, 17 anni, di Sezio e Scalo, sembra che queste ragazze non abbiano fatto altro nella vita, cavalchiano queste passerelle come se fosse una passeggiata la mattina, quando vanno a prendere il caffè, fanno tra il pane probabilmente. Splendida la nostra 17enne Martina Penna, a fare questa passerella, Ilenia Idiotesi, 17 anni di Sezio, a coniubola con un applauso screpitoso. Bellissima la nostra Ilenia Idiotesi, ammirate questi bellissimi abiti che indossano, bella, brava, brava Ilenia. Un'altra Idiotesi sulla passerella, questa volta è Chiara, lei ha 18 anni e dice, Chiara sei sua sorella? Sono sorelle, ma non poteva essere altrimenti, sono bellissime le creature. un altro applauso a Chiara Ignotesi, bellissima! Chiamiamo l'ultima concorrente della categoria Loving, Giada Martin, 18 anni, di Cisterna di Latina. Eccola qui, bellissima, raggiante, Giada! Un applauso! Un applauso! Un applauso! Un applauso! Un applauso! Applauso alle nostre Miss. E che è un applauso questo? Forza! Voglio sentire un bello applauso! Allora adesso uno per uno risfileranno qui per voi Stefania Maule, premieranno una di voi per la categoria Loving. La vincitrice di questa sera è, vuoi dirlo te, con 266 punti Chiara Idiotesi. Chiara Idiotesi! Adesso Stefania ti metterà la fascia. Un applauso al Miss Loving 2018! Chiara Idiotesi! Grazie! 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 Grazie!